Profumo. Profumo di gioia umile, di acerbi giochi, di girandole, di virtù note, come i bambini nella purezza della sera attendono un rituale antico della materna mano, caldo sentore di oggetti nel cuore, amore incantato di un mondo arcano, una magia unanime di madre e figlio, legame puro. Ella, imperatrice sana, vivida e lucente, risplende nel volto da sempre, considerata mai invano. Legge i pensieri, alza il sipario della vita immatura, consola, ama ed ogni sera rivive nei ricordi di fedele specie. Riecco il gioco, continua l'acqua santa e il diavolo bambino. Nell'elemento schiacciato avviene il ricordo languido. Un giorno di sera, nella fattispecie più villana, fa oggi un accenno, rientra all'attacco. Miriade di essenze si ricongiungono e se ne vanno, ogni sera sotto canto. L'antico percorso, una mano veloce ritorna, poi calda, profonda, riscava ogni minimo tocco di pelle terrena, gioca, avvolge e riavvolge, amore o insana voluttà, virtù dell'anima antica, passione barocca, retaggio del cuore sondato e balzato da quell'amore da sempre provato, mai guarito. Allora assaggia la mano nuova, porta il nome di un germoglio maschio, porta amore diverso, aggiunge sete all'acqua, tira un miraggio di un diabolico, pazzo gioco, altalena leggera di un'arena di un'anima tortuosa, o infido sortilegio che insinuante nuoce al pericoloso stato, il bivio del ludo sottile è... Nell'aria presenza illogica, il nome spinge nella memoria semantica, simbolo che manca all'amore suo. Da sempre nella mente non regge alla saggia sensazione, al cerchio sembra non corrispondere a quel pazzo cuore. Aculeo in quella mano putrida il nome infangato, scritto e demarcato in una mente bambina. Ripulito giorno ti sei cercata, nel cuore arrivo di una nota laica scevra da arpe malvagie. Morula di un accordo nascente, sperato, convivio segreto da svelare nel rapido esigente domani.